Ha fatto un passo avanti il disegno di legge regionale che darà la patente di qualità ai panificatori che eseguono in giornata tutto il ciclo produttivo, dall'impasto alla cottura. Un provvedimento fortemente voluto da Confartigianato Veneto che ha trovato nei giorni scorsi il via libera della prima Commissione Affari Istituzionali e Bilancio. L'obiettivo è che i consumatori dispongano della corretta informazione e che siano messi in grado di riconoscere facilmente quei panifici nei cui laboratori il pane viene prodotto secondo il metodo tradizionale e che quindi non vengano confusi con quei punti vendita che invece portano solo a completamento la cottura. Sono più di 20 anni, ha ricordato il presidente dei panificatori di Confartigianato Vicenza, Ruggero Garlani, che ci battiamo per avere il giusto riconoscimento del nostro lavoro, perché l'impegno e la qualità garantiti dai nostri operatori vengano valorizzati tutelando nel contempo i consumatori. Il progetto di legge prevede che siano stabilite quelle caratteristiche inerenti alle modalità di produzione che daranno modo ai panifici che le rispettano di fregiarsi della denominazione forno di qualità. In pratica questo riconoscimento verrà riservato agli esercizi ove il pane è prodotto nell'arco della giornata con un procedimento unico e continuo che inizia con la formazione dell'impasto di sfarinati, lievito, sale e acqua e finisce con il pane caldo appena sfornato e pronto per la vendita al consumatore finale. La vigilanza verrà affidata ai comuni.